bellissimo attacco, però se stai fermo cosa puoi difendere. Il muro è molto bello, bravo Frigo. 1-2. Sbagliato pure la gamba, Pavarotto, per lasciare. 10-3. Le gambe, Frigo. 11-3. 11-4. 11-5, bel colpo. No, quelli sono i Pavarotto, non fate muro, però per la corta devi difendere. 12-8. Gamba sbagliata e via. Bravissima Zarini! 12-9, ora in faccia lì! A scemo è più scemo! Pensavo di aver fatto punto, ma come si credono di parlare, ste sceme? Mongole!
sei, ricordalo. A te che si alza lì, difendi fatti un braccio. Sentimi 15. Andiamo con queste alzate, Vai in 16. Vanno a vincere. Championino, sono in attività. Ma tu devi sapere. 19-17. Match point per le fase break. 21. Cambia coppia, rank 3. Rugionenti Pizzatti. Vi ricordiamo tutti nettamente più scarsi di Cressoni Panarotto.